insomma ce l'hai messo, è chiaro, ecco Demi? Chi è? nessuno, bambolotta ma come nessuno? ah, Pitelli, dove ci fai lì? ma che cazzo è lì? come quando ho lei, ci sono io pieno ma io non ho il quadro mio, va beh non c'ho più di aromi ma come? è frio di aromi io devi dire, no, no, devi parlare a lui comunque è un dialogo, è un dialogo se no, fai me lo imparare a me il culo oh, oh Elio, fa un dialogo ma tu non hai figli va bene, una cosa, te menti aspetta, no, nulla, passavo di qua e è venuto a salutare e nasconde un gruppo tranquilla, bella di padella si leva si, fa cagare bella di padella come se l'ha inventato? succherotto no, tranquilla oh, Spice Girl, tranquilla oh, Spice Girl non è che tu sei di Brescia un giorno le do un po' di padella oh, Lady Gaga oh, Spice Girl, tranquilla oh, Spice Girl, tranquilla magari un giorno le do anche a te un paio di pastrelle così ti addolcisci un po' oh, ma... oh, ma... attacca meglio magari un giorno le do anche a te qualche pastrella non lo metto ora andiamo e te, vabbè, ho io una squaglio vabbè, ho una squaglio ma Zippo prima lo faccio, vabbè, ragazzi, ho una squaglio non ci aspetta vẫn non ci aspetta non dirò Paola un buonongesto perished ma... non ci andai dal literary ma non ci andai dal literary ma un literary ma un literary oh bella Piserio Vabbè, insomma, ci vai adesso o no? Oh, scelto, scelto Sì, vada Brenny, chi è? No, nessuno, bambolotta Ma come nessuno? Ah, Fiseli, che ci fai qui? Spero, va bene, va bene, va bene Fiseli, che ci fai qui? Fiseli, che ci fai? Fiseli, che ci fai? E se io ripito tutte e tre così? Sì, sì, basta fare il tre Però avvicinai, ragazzi, potete stare così lontano Mi vedo, vai Sì, basta fare il primo piano sui soldi, eh E sono arrivato a fare il primo piano E queste allora cosa sono? Lo so io per cosa sono Prendili a me la sinistra Prendili a me la sinistra Allora, alzali Che dopo si vede, che lui li vede, eh Ok? Cioè, non sta qui i soldi Ecco, bravo Me li devi mettere qui Questi cosa sono? E queste cosa sono? Lo so io per cosa sono Mi avevi detto che non avevi soldi per comprare le perdine del dia Invece per comprare le pastine ce l'hai i soldi, eh Questa storia deve finire Eh, oh, Spice Girl, tranquilla No, lui dice No, ma cosa dici? Ma io, non è vero Sì No, ma cosa dici? Ma non è vero Ma io Spice Girl, tranquilla Cioè, un giorno le do anche a te qualche pasterella Così forse non ci scende Ma quale pasterella è pasterella? Eh, fuori da questa cosa È lontano dal mio premi Oh, ragà Io non la squaglio, eh Io non la squaglio, eh Io non la squaglio, eh Lascia Io non la squaglio, eh Lu Se ti serve Non ho proprio bisogno di nulla da te Fuori di qui, scioccio Scusa Io non posso non ci vede Ah, no? Sì Beh Accidenta a voi E queste cosa sono? Lo so io per cosa sono Non avevi soldi per comparmi le tendine dell'IKEA che avevamo visto No, ho sbagliato E queste cosa sono? Ma bene, non è importante Allora, dimmelo E queste cose si ritagliano al domano Ah, ok E queste cosa sono? Lo so io per cosa sono Cazzo, dove sta? Già, la luce Queste cosa sono? Lo so io per cosa sono Mi avevi detto che non avevi soldi per comprare le tendine dell'IKEA E invece per comprare le tastine celiaie Basta, questa storia deve finire, eh E te E queste cosa sono? Lo so io cosa sono Mi avevi detto che non avevi più soldi Ma non è vero, cosa stai dicendo? Ho detto troppo presto la mia Che pasterella è pasterella? Io non ho bisogno di nessuna pasterella Fuori da questa casa o stai lontano dal mio Brenny? Vabbè raga, io non la squadio, eh Ci vediamo se ti servo No, non gli servi, vai fuori Ma quale pasterella è pasterella? Fuori da questa casa o stai lontano dal mio Brenny? Oh vabbè raga Io non la squadio, eh Ci vediamo se ti servo No, non gli servi Scioppussa mia Andava bene Ma quale pasterella è pasterella? Mi avevi promesso di stare con lui Non avevi più niente a che fare Non avevi detto che tutto questo mangiare ti sta rovinando? Cazzo I soldi E poi Non ne vado in bimbi Ma il Brenna, ciao Ma è schifo Che è di peggio Cioè, il Mica era lì aspettando che lei sbagliasse Sì, sì A fare la fortuna A fare la fortuna Stai rovinando Ma non mi Oddio Non vedi che sulla zona si sta Lavorare Si, devi concentrare sull'album E poi sempre tutto questo sporco Di me Eh, va bene Su, dice sporco Vabbè Oh Si, tu oltretutto No Si Ha detto Oltretutto Oltretutto Eh Dai, dici e poi Andiamo, dai Oh, jazzo Dai Cosa è che sta accettando? Non c'è niente a che fare Dove sei, dove sei Cosa è capito? Non c'è nulla a che fare Cioè, è l'unica a che capire Dove sta manzulare? Ti sta rovinando Dove sta manzulare? Andiamo più ragazzi Mi stiamo a trovare di merda Ma quali pasterelli e pasterelli? No Andiamo ragazzi Vi prego Non c'è nulla a che fare